What's up signori, sono Johnny Cree che è conosciuto anche come Just Rol Oggi sono qui nella lobby con Just Rol, per l'appunto che è il mio fratello gemello Deluxe, Clint Eastwood e Laila che penso sia solo tipo come spettatore Perché ha la Playstation esplosa, non ho capito No, è Ghost che è morto, cioè non mi parti quindi Perché Clint gli ha detto installa Metal Gear, installi Ghost, disinstalli Battle, fide parte La sborda, ti ha fatto esplodere la play Comunque se volete introdurvi Ciao, mi introduco Il tuo compito qui è distrarli, così io faccio 100 a 0 Io sono John Cena L'uomo che la sbordava disse John Cena La peggior mappa che poteva capitarci in questa modalità, grazie John Cena, my name is John Cena And today I'm fighting against Ronny Mysterio Chi è? Ora che inseguivo uno e l'ho presa Guarda Johnny La Clint Eastwood Oh, quella lì è destratta, è vivo Quel malandrino Sì Era buggato, l'ho ucciso Perché non si sentiva dagli anni 40 No, Deluxe, cioè tucci di quelli buggati Ah certo, funziona così Non puoi giocare così Wow, io sono due e non trovo un cazzo di Cristiano in sta mappa immensa Ciao Johnny Ma il legame tra me e Ron è troppo forte No, è incredibile Deluxe, Deluxe Che ti bandassero le mani, porca pizzerana Chi è che c'è già il lanciarazzi? Deluxe, è 10, oh Fermatelo Fermatelo Usr Fatemi una doccia C'è l'unica cosa che ucciso Per formerò in Nutella Ma che schifo Sapete che Deluxe mangia la Nutella con i piedi? Il pollicione nel barattolo e poi se lo ciuccia Quello con la piccolina ancora Ma porca Chi è il primo e chi è l'ultimo? Io sono il primo Non ti prego, non mi dire che sono l'ultimo Regà ma il pa... No sei penultimo E' l'ultimo No no, io non posso salire in montanozzo Regà, Deluxe come cazzo hai fatto? L'ho sparato in bocca a una, ha fatto hitmarker Metà dei commenti arrivano sempre a essere compromettenti comunque Che vero Mamma che errori che faccio Potrei essere la visione della vittoria Deluxe Ma Deluxe Schifo Vieni qua Da Deluxe Parto da rimonta, Deluxe Ti vedo che stai tremando Eh sì che stiamo... Dai Ron, senti, va bene che hai fatto un corso di... No, vabbè Basta di ritare quell'albero Johnny stiamo facendo hafare, eh Noi, no No, non avete capito che se lo perdo urlo, eh Ma io... Le prestazioni le do... Le do... Sul letto Ah, Devo che non ce la fai Io che non mi vado in pelagare in un argomento dove Ron poi... Vieni qua, l'ho visto, l'ho visto Non metterlo in imbarazzo, poveri Vieni Johnny, vaffanculo, Johnny Eru, ma come cazzo fai a vedere Jack Coltello? Chi sei? Gordon Ramsey? Eh, eh, sì Cioè, il commento è il più corto della storia Tre minuti, ha vinto No, ma facevo un'altra partita Cazza pulita Vieni qua in fondo Ma vaffanculo, è chi lo trova? Ma dai Dai, a 16 Con delle akimbo sfigate mi ha preso Ma no, vai cagare Cioè, oh, 13-5 Era una gran partita, ma non trovavo gente Attenzione, guardalo lì che ho Raccogli anche i coltellini da terra e li rilassi A me, ma Ho capito perché Deleus ha vinto È verificato Aspetta, aspetta Ron, fammi vedere il cartellino di Ron, Lobby Fammi vedere il cartellino di Lobby What a schifo? Fammi vedere il cartellino di Lon, Robby Che cos'ha? Che cos'ha? La leggenda Mamma mia Massimo Ron Ma la gente, scusate Ma Marza Ma mai c'è stato un picco così di rateo Che cazzo Aspetta, ma c'è Marza? Silenzio Marza, ma ho giocato bene almeno Ma Clint, vai cagare Sei mongoloide Che cazzo parli? Ma what a fuck Colleco sempre Io non capisco Per lasciare quel coso mistico alla frase Non riesco a capire Perché Clint debba avere uno studio di registrazione in casa Why? A meno che non sia Per fastidicare nelle sue voci la sua identità A meno che non sia quello che tipo Secondo me Clint è di lavoro Fa il titolo Clint ha la voce da donna Silenzio E lui ci sarà il primo a morire in questa partita Ma siete già ripartiti? Tra 4 3 2 1 Attenzione, parte la battaglia Lo vedo, lo vedo, lo vedo, lo vedo Dabba un culo Fai qua Ah, è già 5, regà Ma che cosa Guarda Ma vola Ah, quello sta volando Ah, no È Clint Se mi fa spawnare in piazza Regà, ma la gente in questo gioco Dove cazzo è? No Dai Ma questo mi shotta dal muro Ti shotta dal muro? Io sto giocando col KSG Maledizione Col KSG Io sto usando un piedo Come fa a mirare da lì quello? No, basta quello che il camper ha in fondo Ah, c'è in zoom No, è 9-1, regà Ma bloccatelo Facciamo quello lì Oh Avete capito Eh, cosa devo fare? Che ne so Ecco, regà Io faccio le serie belle Poi arrivano le armi come il camper E ci si vede la settimana prossima Io sono Oh, questo è mio Yes, baby Dai Dai, ma c'è fattuzio C'è, regà Ma qui c'è uno che può mettere il sottello John, Ron Fate schifo, siete già Dai, regà Ma io non riesco a ucciderne uno Quello è a 13 Ma, Ron Eh, quello è illegale No, dai Non riesco a sottarlo Dai, ma che arma è? Scenso adesso ho preso C'è, cazzo, Ron Ma che cazzo è? Cosa dovrei dire io Che faccio sempre hitmarker? Tumper Hai già il tumper? Ma che è già il tumper? Sono, cazzo, l'hanno superato da miliardi Ma, regà Ma, quello è l'ultimo, regà Vado a coltellare, porca merda Ah, no, non avete capito Quello è l'ultimo, davvero Eh, sì No Ma i colpi ti trapassano Guarda, Johnny Dai, ma io non gioco Io vado a giocare veramente a Hello Kitty No, io l'ho fatta a cambiare No Dai No Anche qua Dai, regà Sono arrivato sempre secondo Fatemi almeno vincere Sta bene Allora, fermi Ragazzi, c'è uno che sta sdraitando fuori dalla finestra Oh, Johnny C'è il cane di Cartman in partita Ma che cazzo? Dove? Cartman che è? No Il gatto di Cartman Cosa hai detto? Gatto Io Becchini Io era becchini No, volevo dire gatto, scusa Ron Non mi pare, Ron, tranquillo Non so come si dica Cascale in inglese Oddio Ti dice ippopotamo Sì Clint Eastfoot Sì, ma la partita è iniziata, è tanto per dirvelo Ah, perché non puoi parlare Occhio! Guarda, occholo, occholo, guardalo Lo prendolo È cadutolo? Dai, ma io sono ancora con la pistola Clint, fai schifo, Clint Ma perché, ridu Ogni volta che mi ammazzo, non mi distrae No, da dietro Ciao, Justvon Eh, vabbè, esageriamo qua, però c'è troppa gente Che arma è? Che poi, quando muoio, appena ne uccido io, che cambia arma? Non so quanti colpi ho Madonna, Johnny, che cazzo Stand by me Eccolo, eccolo When the night Johnny Aspron Olè, casket! Che cazzo di arma hai, Ron? Il casket, finisce qua la mia scalata del 9-2 che stavo facendo, bellissimo Ecco il casket Eh, è la dura legge delle armi Da me rega, ma va troppo piano, ma perché io ho sempre queste armi? Ma l'ho fatto Ma cosa ci fai prima, Ron? Vieni qua, vieni qua Sempre, sempre Mi scigo Ho uscito Ah, no, ragazzo Esci CPJ Minio tra Dai È troppo lento con quest'arma Come hai fatto? Lentissimo Ma cosa è ho? Oh, chi è che si è frullato, ma dai Wow, Clint Valedetto Poi ti dici che non sei Vagato No, da dietro Ecco, Whatsapp, jk Whatsapp, era la zuppa No, non era lui Era la zuppa Sì, perché è vero Was era E soap E zuppa E quello è il nome del Johnny Traduzzo Accidenti, ho Ho fatto tutta una parola corretta In inglese Ma no, è a colpo singolo Quest'arma di merda Regà, ma i nemici Perché mi segna puntini rossi Ma poi non c'è nessuno Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Ma c'è Dai Dai Stato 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 Guardalo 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 Dai ma Che delu Ci mette otto anni A prenderla Hai visto qual'è È quella che ti dicevo prima Donna Dai Tutto Stato Stato Dai Terzo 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 Attenzione Terzo Guarda come campera No è tutto sneaky Col coltellino qua Tutto sneakers Sneaky La facciamo Olè E anche quest'avventura Giunge al termine Siamo In conclusione Ho vinto io Ovunque signori Penso io Ci penso io Tranquilli Spero Vi siate divertiti Adesso andiamo tutti a casa di Ron Che ci ha invitato per cena Johnny Crick Amore totale Johnny Crick Amore totale Johnny Crick Amore totale Bella Alla prossima Prossimo